E allora legga i primi versi che li conoscono tutti caro Dante Quel ramo No, i primi versi della Divina Commedia Un cavallino Nella Nella Me Nella Nel mezzo Bravo Nel mezzo del cammino di nostra vita Mi ritrovai Perù Mi ritrovai Che come vedi ancora non mi abbandona Amor condusse noi ad una morte Amor Condusse noi ad una morte Amor Condusse noi No, no Amor condusse noi Sulla sesta batterà 100 Esatto Amor condusse noi Amor condusse noi Guarda se lo resti d'Albertazzi A Zeffirelli Voi resti coglioni No, lui l'Albertazzi Te lo puoi fare meglio te, no? Vai Quell'imbecile parla anche della Juventus Comento Amor condusse noi Ad una morte Amor condusse noi Ad una morte Ad una morte Bravo Non ti sento Svanì Svanì Benigni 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 Parla Parlami Finito Benigni